Salve a tutti, oggi parliamo di una cosa che mi ha salvato letteralmente la vita, o perlomeno la giornata. Questo Autovit Super Cup 2 Lite Jump Starter, perché come si dice la fortuna è cieca, ma la sfiga ha 10 decimi. Dovevo girare della roba per un video, quindi arrivo qua, parcheggio, 2 ore, torno qui, bammiti, la batteria morta. Forse avevo lasciato i fari accesi. Maledette auto francesi. Ma da una possibile debacle ci tiro fuori un video utile per voi, perché in italiano non ne parla nessuno, non ho visto nessuna recensione. Anche perché, come dico sempre, io non ho un piano B. Io sono il piano B. Ci tengo a precisare che io l'ho comprato questo coso e io non sono sponsorizzato e faccio questo video perché l'altro video è andato a puttane. Lo faccio perché comunque questo coso è davvero utile. È un jump starter davvero particolare. Dicevano che con quelli a litio non avresti avuto più problemi, però quando ti succede di rimanere con la batteria a terra, di solito hai fretta e il cosetto, il cosino è scarico. Ma invece con questo è tutta un'altra storia. Questo è a super condensatori o super capacitori, che dir si voglia. E ve lo faccio dire da un esperto. Ma siccome non voglio accorarvi con troppe nozioni tecniche ed inutili, qua sotto metterò un accorometro. Potete skippare o potete far voi, ma dura poco. Non voglio fare una lezione di fisica, ma i supercondensatori potete vederli proprio come delle batterie, che si caricano e si scaricano molto velocemente. Insomma, questi supercondensatori ti permettono di far ripartire la macchina in un lampo, anche se il dispositivo è scarico. Insomma, un fuoco di paglia. Vi dico che questo coso riesce a dare 700 A per 10 secondi, cioè praticamente una batteria da 100 A, e lo caricate in 3 minuti a 12 volt e a 5 volte ci vuole una mezz'ora per caricarsi, stando a quello che dice il produttore. Per i jump starter tradizionali a litio almeno un paio d'ore ci vogliono, quindi sì, perché appunto lui per sua natura è scarico, perché appunto vedete, a parte che non c'è display, non c'è niente, morto, vedete, defunto, spirato, perito, estinto. Ma è qui la chicca che me l'ho fatto amare, perché potete caricarlo appunto sia con l'accendicarica che con l'USB. Quindi no, cioè se lo carico poi si scarica subito? Sì, ma magari avete avvisaglie della batteria che si sta per scaricare, lo tenete in carica, così ci mettete anche meno per farla ripartire. E l'altra caratteristica appunto è che questo cosetto in 3 secondi, prendiamo i morsetti, si carica direttamente dalla batteria morta. Vedete, questo è scarico, Io farò proprio così oggi. Adesso basta chiacchiere e passiamo all'azione. Mi rimetto un attimo il giacchino perché fa un po' freddino e vi dimostro che la batteria è andata a meretrici, che questa quando attacchi vedi, segna la batteria. Ecco, sto cazzo parte. Quindi adesso vediamo quanto ci mette con la batteria morta del Citroen a ricaricarsi. Adesso che è arrivato al 100% con una batteria scarica, io non so quanto era il voltaggio, ma dal voltometro che ha integrato il cosetto qua mi diceva 11 volt e 5, però si sta caricando con il voltaggio della batteria. Non ho cronometrato comunque. 3 minuti,
produttore dice il vero. Io già l'ho usato con l'Alfa Romeo, però la prima volta che lo usate potrebbe non essere proprio intuitivo, perché dovete praticamente premere questo pimperlino qui e poi andare a accendere la macchina nella finestra dei 10 secondi che ti dà il jump starter. Ma faccio prima a farvelo vedere. Quando arriva fa power on e fa un beep. Comunque vado, conto alla rovescia, via. Quando sentite il suono, eccolo, yeah! Per finished, grazie. Rapido e preciso, già vedete, si era già ricaricato e c'ha un voltaggio, però vedete come cala il voltaggio? È molto ballerino. Questo praticamente nel giro di 20 minuti si scarica. Yeah! Mi allontano un attimino per il rumore della macchina, se no poi non si sente nulla. Allora, questo coso in 5 minuti ti permette di ripartire, avete visto? Semplicissimo e veloce. Con una batteria a terra, cioè 11 volt e 5, si ricarica e ti fa ripartire. Potete fare prima solo e soltanto se c'è qualcuno con i cavi che vi attacca la macchina, ma non sempre, appunto, questo si può fare. E soprattutto devi trovare la persona, devi avere i cavi. Certo è che se avete la batteria a 9 volt, cioè che un elemento è rotto, non fa miracoli, nel senso la macchina parte, però poi vanno male, le auto di nuova generazione scazzano parecchio con la batteria rotta, però comunque magari vi permette di andare dal meccanico a cambiarla. Quindi in sostanza ve lo consiglio? Assolutamente sì, vale ogni euro speso. E se siete come me che vi capita ogni 3x2 qualche cagata e cose così che rimanete a piedi, appunto, ve lo ripagate rapidamente. Io l'ho comprato a 100 euro in offerta su Amazon, ora non lo so, magari costa di più, magari costa di meno, però vale ogni euro speso e confrontato a tutti gli altri jump starter questo è eccezionale, devo dire, perché se avete delle esigenze come me da rimbambito cronico, quindi quell'affare sarebbe stato scarico, si carica in 5 minuti, non va tenuto carico, soprattutto in estate non c'ha danni dal calore delle auto, cioè tenete lì, non rischia di esplodere perché non ci sono batterie, ragazzi, non ci sono batterie, e vi fa ripartire la macchina in 5 minuti. Che ci volete più? Non lo so. Purtroppo, aspettate, purtroppo su Amazon ho visto che non è più non è più disponibile. Però in descrizione vi lascerò il link di AliExpress, c'è su AliExpress, per chi è interessato. Assicuratevi comunque di dare un'occhiata perché potreste trovarlo anche in offerta. Non sono sponsorizzato e non guadagno niente, è solo un consiglio che vi do perché davvero mi è stato utile questo coso, spesso, come oggi. E noi ci vediamo, ecco, mo casco, mo m'ammazzo, e noi ci vediamo a un prossimo video, se non spacco la GoPro.